Foglioboli Productions presenta Ciao cara, dove sei? Siamo qui Ros Ciao papà Sssssss Sssss Mordi! Mia! Papà! Mamma! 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 A te! La gratta tesoro Ros Andiamo Ros, vieni fuori! Ros Ma guarda sti scurreggioni Mangiassero meno fagioli Ma vaffanculo Coraggio Comincia il ballo Se di loro stanno a cucciare sbocchia toglia la merda Ma arriva a affanculo eh Ghi suona Sha од